Ciao sono io, amore mio, ciao sono io, amore mio, ciao voglio calare e stai arrivando sui tre Questa è stata la telefonata da casa, sì? I bici ridi, i bici ridi, i bici ridi, a cattopagno vino che non c'è ne è più Sto telefono che non mi piglia mai, maledetto io non quando mi cattai Ma distratto sbaglio macchia e ti dici un riturito cofanale Da l'acqua una fiscaria Aspetta, aspetta Questa è la parte? E' una risata regina questa E qua c'è E' finito così quando danno che c'è Per parlare al telefono d'essere che sognare a pezzare in macchina Il morale va giù, chi chiacù parlai tu Camerone a parlare mi fa imbriagare, vai giù, ne risolvo tu E va bene però, vai non gianci di più Tante cose si ammesso dal limite a poi come da mucca laba Dio Silenzio che ci vuoi parlare Dio, sono quasi qua, suo amore mio Io ti c'eri due dio, coca la stessa vuota la macchina